Il mio Natale è di legno come il dialetto lo era per il poeta Ernesto Calzavara. Il dialetto è la parola de legno, un materiale caldo, il fuoco sulla neve, la festa più festa. Non ricordo alberi e babbi, ma soltanto il presepio. Si andava per prati a raccogliere muschio come una soffice lana di terra, il nostro Kashmir rurale. Il paesaggio sembrava ambientato nella mia sinistra Piave. Del resto al catechismo ci insegnavano che Dio è dappertutto ed è molto disponibile, soprattutto con i bambini, i CEI dalle mie parti. Le statuine in cartone pressato e gesso venivano conservate di anno in anno come reliquie originali. Ciò non toglie che tra un inscatolatore e un altro cedesse il gomito di un pescatore o la sua cesta di pesci. Il laghetto era il pezzo forte che non mancava mai. Anche il bue aveva un orecchio scheggiato. Per quanto riguarda la Palestina, immaginavo la natività come un filò in stalla. Mi colpiva il fatto che a scuola dessero dell'asino al peggiore in profitto, mentre nel presepio l'asinello era più provvidenziale di un moderno termosifone. All'asilo le suore di Maria Bambina mi avevano insegnato che Gesù andava sistemato al suo posto soltanto il giorno di Natale. D'altronde i fatti sono fatti e non scoop anticipati. Forse già quella è stata una premonizione di giornalismo. A riguardare il presepio con gli occhi di oggi, la famigliola dei Vangeli cercava inutilmente casa come tanti extracomunitari. La locanda si dichiarò al completo e loro si arrangiarono, diventando il simbolo dei senza casa e senza voce. Né Babbi Natale, né alberi di lustrini, né Halloween. Era il presepio, la nostra terra natia. Per questo il Natale andava rigorosamente trascorso con i tuoi, perché sembrava anche un rito di casa. Confesso che senza presepio in casa mi sentirei un po' orfano dello stesso Natale. Depurato delle sue vetrine globali, la memoria del Natale è tagliata su misura per far pensare oggi che lo spazio si espande al massimo mentre il tempo si contrae al minimo. Come dice una pagina di Joseph Roth, gli uomini si portano sempre addosso il proprio destino, come ai tempi del presepio.